La vita ha deciso di farmi un regalo, un amore da film, di quelli che tutte le donne sognano. Is it getting better? Or do you feel the same? Will it make it easier on you now? Grazie alla tua tenacia, non hai smesso di credere in noi. E giorno dopo giorno, rispettando i miei tempi, sei riuscito a conquistare il mio cuore. Quello che sto per dirvi non l'ho mai raccontato a nessuno, ma ora è l'occasione giusta per tirarlo fuori. Davanti a tutte le persone a cui tengo e che sono state sempre presenti nei miei momenti belli e difficili. Ti amo perché sei un uomo premuroso, perché mi arricchisci con i tuoi valori e perché non ti arrendi mai davanti alle difficoltà. Sei un uomo onesto, dal cuore grande. Ti amo perché ti prendi cura di me, ma anche delle persone che amo. Il primo ringraziamento va a mia madre e mio padre, perché mi ha donato una sorella meravigliosa. Poi volevo ringraziare tantissimo mio cognato, che è il cognato più fantastico del mondo. Come sorella, cosa ti devo dire? Sei un'amica, una complice, il mio macio, la mia principessa. Basta. Voglio bene zia, ti auguro buon matrimonio, ti auguro tanta felicità. L'altro giorno mi chiedevo come ho conosciuto Gianni. Sarà che ormai ci conosciamo da così tanto tempo che tornare indietro di oltre 20 anni proprio non riesco. L'immagine legata a lui però è una, del suo padre. È grazie a lui che ho conosciuto il nostro amico Gianni, il classico bravo ragazzo, gentile ed educato. La prima volta che ho sentito nominare Raffaella, eravamo nel mio ufficio e con fare timido e quasi imbarazzato mi ha raccontato di questa bella ragazza. Oggi, dopo quasi 5 anni, possiamo dire che grazie alla sua bella Raffaella, Gianni è veramente completo e nonostante sia figlio di un militare, solo la sua bionda l'ha messo veramente in riga. Buona vita ragazzi, vi auguro tanta felicità. Questo giorno pensavo che non potesse mai esserci nella mia vita, per tutte le problematiche e vicissitudini passate che mi hanno segnato. Ma proprio quando ne ero ormai certo, il destino ha voluto ribaltare tutto, facendo in modo di poterti incontrare. I tuoi occhi parlano e quando li guardo si riflette la mia felicità. Mi fai sentire la tua priorità, trattandomi come la principessa, riuscendo a sopportare spesso i miei lunghi ritardi, anche se continuo a pensare che è il tempo ad avercela con me. Accetterò le tue lune storte e i tuoi pretesti per non pulire mai la macchinetta del caffè. Ti prometto che cercherò di non riempirti la macchina di scontrini e buste della spesa e di essere meno precisina in casa. Però tu continua a mettere le pattine e tutto andrà bene. Dichiara Giovanni di voler prendere in moglie la signora Raffaella qui presente. Sì, lo voglio. Dichiara Raffaella di voler prendere in marito il signor Giovanni qui presente. Io non voglio. Non voglio che tutto questo cambi. Voglio solo che continuiamo ad essere ciò che siamo stati fino ad ora. Perché penso non possa essere più perfetto di così. Tu sei la mia persona. Come persona, eh? Però vogliamo una dichiarazione ufficiale. Fin dal primo giorno che ti ho visto mi sei rimasta impressa nella mente continuamente. Invece il destino, in cui credo molto e non solo, ha voluto far nascere un rapporto fra di noi che mi ha ridato un percorso nella mia vita, la felicità che avevo perso e l'entusiasmo di organizzare il futuro insieme a te. Ti prometto che nella vita sarò sempre al tuo fianco, che continueremo a scambiarci sguardi di complicità. Sarò il tuo sostegno nel raggiungere i tuoi obiettivi e nel realizzare i tuoi sogni. E ti prometto che mi prenderò sempre cura di te.
Un immenso augurio per una persona speciale, un'amica importante, un punto di riferimento nella mia vita. Ne abbiamo passate tante insieme, in cui il supporto che ci siamo date l'un l'altra è stato fondamentale. Sono orgogliosa di esserti amica e di accompagnarti in un giorno così importante, in cui il tuo cammino si unisce a quello di un uomo meraviglioso, degno di starti accanto. Che la vita possa regalarvi tanta felicità insieme e un amore fatto di comprensione e complicità. Ti voglio bene, Sara. Non dico che li ho uniti io, però diciamo sì, dai. Sono due miei grandissimi amici e quello che posso augurarvi è tutto il bene e l'amore di questo mondo. Grazie, quindi, grazie. Questo è quello che mi auguro. Che... di quelli con la V maiuscola. Per questo oggi ti scelgo come mio sposo, mio compagno di vita, mio migliore amico, mio amante, mio unico vero amore. Per questo sono qui ora a dirti grazie per aver reso possibile questo giorno anche per me. Grazie per aver scelto di stare al mio fianco per tutta la vita. Grazie per avermi dato la felicità. Insomma, grazie di esistere. Ti amo, ti amerò per tutta la vita. One love, one love.